Smog. Il vento dei giorni scorsi si è placato, di pioggia, per ora nemmeno l'ombra. E così il livello di inquinamento nell'aria è tornato sopra la soglia di allarme. Non ai livelli preoccupanti dell'inizio di dicembre, ma comunque sopra il valore di guardia. Secondo l'ARPA, l'Agenzia regionale per la protezione dell'ambiente, la qualità dell'aria di Como è scarsa. A causa, ancora una volta, delle concentrazioni di polveri sottili nell'aria. La centralina ARPA di Como, in Viale Cattaneo, ieri ha registrato una media di PM10 pari a 52 microgrammi al metro cubo d'aria, mentre il valore limite è fissato a 50 microgrammi. Da venerdì scorso, le polveri non superavano la soglia. Ancora più marcato è l'innalzamento delle polveri sottili più fini, il PM2,5, a quota 45 microgrammi al metro cubo contro i 25 fissati come valore di guardia. Questa è la fotografia di Como Città. A livello provinciale, invece, ieri il PM10 era ancora sotto il livello di soglia, con 45,3 microgrammi al metro cubo. A livello provinciale, invece, ieri il PM10, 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 il PM10. A livello provinciale, invece, iER quieres andare al numero di polla, A livello 22,5 milioni di luogo, ieri il PM10, il PM10, il PM10, il PM10 sono УSTP, il PM10, il PM10, il PM10, il PM10, il PM10.